Pronto? La luce mia per presentare I moruzzacci si vanno accorgite Non per si accortè Ma con questo modo E' complicita La secafè è guarita Aspetto direi di zucchero E a coppa marcita Ma è tanto calzaccio E tanto calzaccio che torna sotto la tazzatina e bocca malvare qua sai mi vanno pure un ritornello buona seconda troppo è difficile ne ha parlà, usa il mimo il mimo non parla lo stai riprendendo dove stai andando a sapere? prendi posizione, respiro non ti stai attendo quello che c'è il capo ciutillo, passa e ciù verrà fredato invece mi riscaldò il caffè e un bel casimuro non gelato si dà delizie, che se è difficile un caffè granito, no? aspetta, la stai facendo troppo di da scalica mi devi fare la personificazione del caffè granito tu sei la dea del caffè granito con me tu sei deciso che la mamma non ho fatto brimido, brimido ve la faccio buona perché facendo concorrenza non ha fatto da scalica me la devi personificare a limonata come la personificazione della limonata no, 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 non mi fa un gesto perché tu così, questo è un gesto tu devi fare la personificazione tu mi devi rappresentare l'essenza guardate come parlo bello della limonata fresca allora ha capito? ma in questi modi oi lì ci va la tasca di peparino sotto il vino di zucchero e la coppa marina ma tanto che c'è avuta e tanto che c'è avuta con dolce sotto la tazza di vino ma come arriva? allora ora questa cazzo è una faccina ha vinto un figuro da ancora in più e meno questa terza parte io non l'ho mai capita quindi quello che tu fai fai va sempre fu pure tu non hai mai capito allora vediamo un po' questa interpretazione buon è così da mamma del ripassatore e io la bellezza mia finché guardare se vuoi mi diverti a cagnacoro i fai check-art senza denar questo sono tutto modo di dire mi vuole spiegare con il crudello è una bella già sai già sai a te bella pareglie fosse una fa a fa l'amore ti piacesse mi devi fare la personifica è più finita è più finita è più finita la personifica prendi una posizione della personificazione dell'amore vediamo com'è ferma aspetta però forse sciogli la manella io stanotte ti ho sognata così non ce l'aveva mai il sogno di una vita ti ho sognata l'umano è andata a volte andata a posto ecco si va solo che non stava all'impieto tu stavi stavi su in no su in su in no su in su in su in su in su in c'erano tanti uccellini eh vabbè che si posavano sulla vostra persona ma va un uccellino si era posato qua qui ha fatto pure l'uccello un altro uccellino si era posato qua un terzo un terzo mi ricordo dove si era posato ma ma questi vado oi principi la tasse che aveva l'età sotto vino zucchero e la coppa la cita ma tante caccia usà e la caccia girà con noi sei sott tazza fine mo che ma d'arri ma questi vado principi la tazze capi pan l'età sotto vino zucchero e la coppa la cita ma caccia gira e tante caccia girà con se tante danza fine mo come arriva grazie